Grazie. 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 Alla prossima. Buras, usporio se? Oh, se usporio. Baci se usporio. Sada ne znam da li snimit, non c'è problema non c'è non c'è non c'è non c'è non c'è è c'è ma tu ti chiedi ma non c'è non c'è non c'è ma non c'è ma non c'è Sì, c'è un po' di più. Grazie a tutti. Grazie a tutti.